Suggerito da Regina Resta Da Gli Ornamenti Viola dell'Amore di Munir Mejed Il Fascino Morbido Traduzione Graziella Ardia Amore mio Tu sei il fascino che matura nel fascino La follia più eccitante, la più desiderabile, invitante per l'anima Nel cielo dell'amore, io, angelo ubriaco, volo da te E bacio la tua bocca profumata dall'aroma di Dio Così, una cristallina primavera Rifiorisce dentro il mio ricordo Angeliche odi si dissetano alla luce dei sogni Il sole conquistato fissa le loro ombre E a mutolite restano le stelle Mentre affondano in laghi di poesia Tutto splende nel cielo vellutato Grazia, fascino, seduzione Tu Mio amore Grazie a tutti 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 Grazie a tutti